ATVO e le ferrovie austriache insieme per un nuovo accordo. È nata una nuova collaborazione tra l'azienda di trasporti del Veneto orientale e la compagnia OBB, che prevede il collegamento di trasporti per i turisti provenienti da Vienna e Monaco fino alle località del litorale veneziano. I turisti provenienti da Austria e Germania avranno l'opportunità di raggiungere il Veneto orientale acquistando un biglietto unico direttamente nelle biglietterie delle ferrovie austriache e tedesche oppure online. Questo permetterà ai turisti una semplificazione nella pianificazione del viaggio, nonché una notevole facilità nell'identificazione degli autobus e nel raggiungere le spiagge. Devo dire che tutto quello che abbiamo fatto finora è stato superiore alle aspettative. Spero che anche questa ultima iniziativa sia superiore alle aspettative. Ho visto da parte di OBB un grande coinvolgimento. Credo che per loro sia importante affidarci i loro clienti. Stanno lavorando molto, hanno pubblicizzato moltissimo questa cosa, quindi io mi aspetto un risultato molto positivo. Per quanto riguarda l'aspetto economico non sono ancora in grado però credo che insomma sarà un ulteriore tassello per fare in modo che questa azienda continui ad avere i bilanci in attivo. ATVO già da diversi anni intrattiene rapporti con le ferrovie austriache OBB e da un po' anche con alcune compagnie aeree come Ryanair, Wizz Air e da un mese Air One. Ecco, per questa particolare iniziativa ci sono degli importanti incentivi sui prezzi anche. Assolutamente sì, il cliente trova venendo per esempio da Vienna, da Innsbruck, da Klagenfurt direttamente la coincidenza Venezia-Mestre. Un biglietto per esempio costerebbe da Vienna 29 euro, poi la coincidenza 0,70 euro, per cui per 35,70 euro ha comunque tutto il viaggio da Vienna fino a Jesolo. Il servizio di ATVO rappresenta nella provincia di Venezia un importante mezzo di collegamento tra le diverse realtà e il nuovo accordo con le ferrovie OBB servirà a dare un grande impulso dal punto di vista commerciale, ma anche potrà garantire notevoli risultati per ciò che riguarda la promozione turistica. Io credo che, in particolar modo per quanto riguarda il turista austriaco e tedesco, dare sensazione, ma non solo sensazione, anche realtà, di un servizio assolutamente puntuale, assolutamente di qualità, con un'asticella della qualità anche piuttosto alta, non faccia nient'altro che rivalutare ancora di più le nostre zone, tutti i nostri litorali. Io credo che il turista quando torna a casa, se si è trovato bene, sia il maggior veicolo pubblicitario per le nostre spiagge e quindi anche per ATVO.